stabilimenti balneari di Fano, prove tecniche di stagione. Il caldo di questi giorni aveva fatto pensare ad un avvio stagionale anticipato, ma poi l'ingresso dell'aria fredda nel settore adriatico ha rimesso tutto a posto. Ma gli operatori balneari hanno da tempo comunque iniziato a lavorare sulle proprie concessioni per presentarsi in ordine all'appuntamento con i propri clienti. Qualcuno è un po' più avanti, qualcuno meno, ma chi ha iniziato da tempo può già pensare ad una giornata inaugurale. Ecco, sui costi, sulle tariffe allineate l'anno scorso. Sì, le tariffe sono allineate al, diciamo, al prezzario di anno scorso, per cui non ci sono stati aumenti. E la Sassonia, diciamo, ha comunque un suo tariffario, per cui quello è regolare per tutti. Lasciamo senza aumenti perché quest'anno è giusto così. Niente ritocchi quindi nel settore della Sassonia, quello che raggruppa il maggior numero di concessioni in zona. Ma vediamo nel dettaglio. Quest'anno chi verrà in Viale Adriatico per un ombrellone stagionale spenderà 260 euro e 170 euro è il costo di un lettino, sempre stagionale. Nessun rincaro nemmeno per le tariffe giornaliere, 7 euro per un ombrellone e 6 euro per un lettino. Bagnini in fermento dunque tra conferme di clienti stagionali e l'annuncio di qualche nuovo arrivo. Abbiamo sempre i soliti, nel senso che la nostra clientela fissa ormai ci segue da anni e in più abbiamo visto che inizia ad arrivare anche gente da altre spiagge, inizia ad esserci più richiesta e dovremmo infatti adesso vedere dove piazzarli, dove metterli tutti, speriamo di riuscirci. Comunque sia, nelle spiagge non si stanno soltanto preparando lettini e ombrelloni, si sta pianificando tutta l'attività di intrattenimento e di accoglienza e non mancano certo le novità. Tendenze ce ne sono tante, cioè dal benessere fisico al benessere psicologico, al discorso per i bambini, avremo intenzione di fare anche delle attività didattiche per i bimbi. E, poi vabbè, ci sono cose per i grandi, aperitivi, appuntamenti a tema. Abbiamo tante cose in programma.